Buongiorno ragazzi, buondì frus! Oggi, nella nostra lezione di friulano, parleremo degli animali della foresta, gli animali dalla foresta. Partiamo? Come ho di ascoltare i suons dalle besties dalla foresta per scuviergi cucalè. Che cosa ho detto? Ho detto che come ho di ascoltare. Adesso dobbiamo ascoltare i suons dalle besties, i suoni degli animali della foresta, per scuviergi cucalè, per scoprire chi è. La domanda è: c'è animal lesie? Cosa vuol dire? Vuol dire che animale è. E tu has di dimmelo tu. Devi dirmelo tu. C'è animal lesie? Che chi? Che animale è questo? È un po' come un cavallo, ma è a righe bianche e nero. Sentiamo che verso fa. È un zebra. Zebra in friulano si dice zebre. Ripeti con me, zebre. Passiamo al prossimo animale. E questo che animale è? È grosso, grosso e vive un po' nell'acqua e un po' sulla terra. Sentiamo il suo verso. Questo è un ippopotamo, esatto. L'ippopotamo in friulano si dice ippopotam. Ripeti con me, ippopotam. L'ippopotam ha le grisce. Ecco qui un altro animale. Questo si chiama anche re della foresta e sono sicura che tutti lo conoscete. Il suo colore è arancione, che in friulano si dice narancion, esatto. E sentiamo il suo verso. Eccolo, sentiamo. C'è animalesie? È un leone, esatto. Leone in friulano si dice leon. Ripeti con me, leon. Il leon ha le color narancion. Ripeti con me, il leon ha le color narancion. Bravissimi. Andiamo avanti. C'è animal lesie che il chi. Anche questo è facile, dai. Ha un collo lungo lungo ed è un po' giallo e un po' marrone. E ha questo verso. C'è animal lesie? È una giraffa. Esatto. Giraffa in friulano si dice giraffe. Ripet con me. Giraffe. La giraffe ha il color marron e giallo. Ripet. Marron e giallo.
Ecco a voi un altro animale della foresta. Questo è un po' più pericolosetto, eh? Se lo vedete, secondo me, meglio prendere distanza. Che animale è? Esatto, è un coccodrillo e ha questo verso. Coccodrillo in friulano si dice coccodrill. Coccodrill. Ripeti con me, coccodrill. E alle color vert scur è colore verde scuro. Questo è un altro animale della foresta, molto, molto grande ed è bellissimo da vedere dal vivo e ha questo suono. C'è animalesie? È un elefante, esatto, e si dice elefant. Ripeti con me, elefant. Ed è grigio. E questo, ragazzi, che animale è? È birichina, è piccolina. È una scimmia in friulano, si dice scimmie, e ha questo verso. Scimmia, scimmia. In friulano si dice scimmie. Ripeti con me, scimmie. Ed è color marron. Ed è colore marrone. Eccoci ragazzi. Vediamo. Cumo o ripetin i noms un per un e tu ripet con me. Adesso ripetiamo i nomi uno per uno e tu devi ripetere con me. Proviamo. C'è animalesie. Chi può essere qua dietro mezzo nascosto? È bianco e nero. Esatto, zebra. Zebra si dice zebre. Ripete. C'è animalesie quel chi. Quel chi è un ippopotam. Ripeti con me. Ippopotam. C'è animalesie quel chi. Ale un leon. Ripeti con me. Leon. E questo nascosto chi è? Guardate bene, quassù ci sono le due corna e qua giù c'è il pezzo quando finisce il suo lungo collo. Dai che l'ho nascosta, ditemi voi, che animale è? È una giraffa. La giraffe ha zal e marron, gialla e marrone. Ripeti con me, le giraffe, ae, zal e marron. E questo ragazzi? C'è animalesie. Ale un coccodrill. Il coccodrill alle vert. Ripeti con me. Il coccodrill alle vert. E questo c'è animalesie. Ale un elefant. Ripeti con me. C'è animal lesie. Ale un elefant. L'elefant alle gris. E questo? C'è animalesie. Che animale è? È une scimmie. È une simmie. Ripetete con me. Simmie. Ok.
La scimmia è marron. La scimmia è marrone. La scimmia è marron. Gli animali delle foreste e delle giungle vivono lontano da noi, ma noi siamo fortunati. A Lignano, vicino al mare, abbiamo un bellissimo zoo dove puoi vederli tutti dal vero in un ambiente protetto. E appena passa il coronavirus, speriamo di andare tutti in gita allo zoo, ragazzi. E adesso ridiamo un po'. E cumò o ridin un poc. Animali divertenti. Animai divertents. Ho cercato delle foto divertenti e ho trovato un leon con il suo piccolo che gli fa i dispetti, une giraffe che dà un bacino ai suoi piccoli, une scimmie che mette il dito nel naso, tre tre zebris che si fanno la foto in posa. E un elefante, secondo me sta facendo il suo verso, perché quando fanno il loro verso tirano sempre su il naso. E questi sono gli animali divertenti. La lezione hai finite? Mandi frus. Ciao ragazzi! La maestra Anna. Mandi!